Allora, siamo alla finale, gran finale Fuoco d'Artificio. Chiamerei qui sul palco Raffaello Colombi. Un bel applauso di come un incoraggiamento perché è casa sua. Niente, tutto tuo, vuoi dire quello che vuoi. Ciao. Porterò due pezzi. Sono più o meno dei monologhi. Il primo è Volare è proibito, e chiaramente è l'altro foglio. Ok. Volare è proibito. Giovani, disagiati da se stessi, accettate neologismi abusivi, slang, dizionari da neolingua, dimenticate i significati, liberatevi dalle cose e dalle vostre radici, non è a voi che serve l'identità e non mi aspetto che capiate, poiché la totalità è solo personale. Non voltate sguardi a quei poveri pazzi che percorrono un cerchio un po' più ovale al vostro, non degnate curiosità a quegli illusi che cercano se stessi. Seguite le orme davanti a voi, non curatevi del percorso, poiché chi vi precede cadrà per primo. Addio libertà, benvenuta ragione, controllatemi, ditemi dove devo andare, influenzate ogni mia mossa, ne ho bisogno. La sento crescere, paranoia, dico l'insoddisfatta di stare al mondo. Ogni mattina piccoli carcerati mandano in scena lo spettacolo che meglio rappresenti l'impossibilità di essere se stessi e tutti berano tra loro nella speranza di potersi almeno intuire. Si cuciono i pozzoli così che non nascano farfalle, non si può volare. Volare è proibito. La pena è il colpo alla mente che il boia chiamato a giudizio affligge al peccatore ed il riposo comincia nelle fosse comuni assieme a tutti gli altri pazzi. Tranquillamente, ad ogni attimo, questa strage si ripete e il dramma resta sempre quello, un infinito cerchio che muta di continuo, dove il percorso è sempre lo stesso, le stagioni passano, le impronte si cancellano e tutto pare diverso. Dietro le curve si spera sempre in una sorpresa, un dono, qualcosa di immaginario. Nel momento in cui la realtà illumina la consapevolezza, l'essere cambia, seppellito, sommerso da un infinito cui non può sottrarsi, ma che non potrà mai gestire. Nella notte anche il forte piange davanti allo specchio, mentre parla di se stesso, rivolgendosi domande mai risposte, ascoltando silente le questioni irrisolte. Il riflesso di un vuoto infinito si presenta quando ormai si è giunti al finale e forse per un istante ho aperto gli occhi e ho paura. Ho paura perché non sono stato abituato, il nuovo non ci compete. E così caccerò via la novità, donandole al massimo una breve occhiata di indifferenza. Tra il chiaroscuro della vita, negli intervalli, è possibile restare soli ad ascoltare, lontani dal bisogno di ricordare la somma, che inevitabilmente avrà un dato risultato, e con la mente un po' più aperta o un po' più illusa, si attendono i miracoli. Grazie. L'altro pezzo si intitola Il mio riflesso. Sono nella mia cameretta psichiatrica, quella che tutti chiamano vita o consuetudini. Penso al mio gatto, il vero padrone di casa, e guardandolo immagino che preoccuparsi sia solo cosa da umani. Ma io so che l'unico giorno facile era ieri. Penso all'amore che non raggiungerò mai. Osservo la vita fuori da un finestrino in corsa. Luci appannate da una vista ubriaca delineano lo stradone che mi porterà al motivo dei miei perché. Continuo nel mio buio, ma la vita è così. Come ogni cosa che va scoperta, bisogna prima perdersi nei dubbi. Ma dove sei, dolcezza? Ogni tanto ho bisogno del tuo aiuto per sorridere. Sulle note di qualcosa che sta per finire, volto il mio sguardo per andarmene solo un minuto. Mentre mi allontano, la tristezza sta nel vedere che i miei padri
sono stati ridotti a trascorsi da imparare a memoria solo per raggiungere il voto migliore. Perché la fiducia è importante, ma se ne regala sempre un pezzetto a chi non la sa usare. E passa veloce la vita, che non c'è neppure il tempo di fare una fotografia. Ho cercato di dire quello che potevo. Ora mi allontano per diventare qualcosa di indefinito, proprio come tutto ciò che, anche se lontano, non cambierà nella nostra memoria. E masticare il rancore, addolcito dal piacere di farlo, pensare al peggio che verrà e vedere il nero nelle persone, vivere più la notte del giorno nascosto dal sonno altrui, là dove Desti sembra di impugnare il potere su tutti. Sorridere dentro, sentendo che quel finto male è ciò che si vuole, ciò che fa crescere. Perdersi nei dubbi, crearne altrettanti per non aprire gli occhi, ripercorrere i passi già fatti solo per poter immaginare di piangere e farlo meglio questa volta. Rovinarsi la vita seguendo direzioni opposte e tapparsi le orecchie con l'alcol. Non sapere in che direzione guardare, avendo paura di tutto e non conoscere niente. Tramutare il coltello nella mano in un abbraccio. La ricerca infinita, la ricerca impossibile e i bisogni che ti fregano. Il mondo, arredato da se stessi, che se supera un certo linguaggio non apre più la porta a nessuno. I finali che si riesce a creare e quelli che non si sa dove mettere. Grazie.